Per ogni temperatura ha un diverso utilizzo. Oggi vediamo come riconoscere le temperature di cottura dello zucchero. Cosa ci serve per iniziare? Sicuramente un termometro, un pentolino, dell'acqua e lo zucchero. Io consiglio sempre di usarne uno finissimo perché si scioglie più facilmente. Versiamo acqua e zucchero nel pentolino. Posizioniamo il termometro e lasciamo sciogliere lo zucchero fino a fargli raggiungere i 100 gradi. A questa temperatura otteniamo lo sciroppo, utilizzato ad esempio per le bagne delle torte. Il colore è trasparente e la consistenza fluida. A 107 gradi lo sciroppo è perfetto per realizzare glasse di copertura belle lucide. Il colore è ancora trasparente ma la consistenza inizia ad essere leggermente densa. A 113 gradi lo sciroppo può essere utilizzato per caramelli morbidi. Il colore è ancora trasparente ma la consistenza densa. A 117 gradi otteniamo lo zucchero fondente. Possiamo notare la formazione di piccole bolle. Da 120 a 124 gradi le bolle diventano più grandi, di dimensioni medie, e lo sciroppo può essere utilizzato per la preparazione della famosa meringa all'italiana. Prende il nome di bolla. Da 125 a 128 gradi le bolle diventano sode e consistenti e lo sciroppo è pronto per essere utilizzato per buonissime praline. Prende il nome di grande bolla. Da 130 ai 140 gradi otteniamo il piccolo cassè, cioè le bolle presenti nello sciroppo iniziano a spezzarsi. A questa temperatura possiamo ottenere lecca-lecca o caramelli duri. Da 145 a 155 gradi lo sciroppo inizia a colorarsi e scurirsi e prende il nome di Gran Cassè. Con questo sciroppo possiamo realizzare ad esempio il torrone. Da 155 gradi a 160 gradi otteniamo il caramello chiaro, perfetto ad esempio come salsa per accompagnare il creme caramel. Da 170 gradi a 180 gradi otteniamo il caramello con la sua caratteristica colorazione, perfetto per accompagnare dolci o per creare decorazioni solide. Attenzione però, oltre questa temperatura si brucia e diventa amaro. Che aspetti? Munisciti di termometro e da questo momento anche per te lo zucchero non avrà più segreti.